Shura Ciao Hunters Come state? Oggi voglio condividere con voi questo video Una cena che abbiamo fatto per il mio compleanno In una frigitoria a Catania C'erano delle cose davvero particolari Abbiamo iniziato con questa opera d'arte alla norma Con il basilico fresco e la ricotta salata Abbiamo iniziato ad aprirlo All'interno c'era un cuore caldo Di spaghetti alla norma, come dicevo L'abbiamo fatto piano per non rovinare quest'opera d'arte Il profumo che ovviamente dal video non potete sentire Era qualcosa di meraviglioso La cucina era vista quindi ne ho approfittato per fare un video Mentre preparavano le pizze fritte Qualcosa di meraviglioso Una mano veramente sublime Direi Lo staff era veramente gentile E disponibile I proprietari del locale Ci dicevano che questa frigitoria è stata una prova Per vedere come andava Gli ingredienti erano veramente freschi Ma si vede anche dal video Queste che state vedendo Non erano le nostre Ma erano già in cottura Quindi tra poco le apriamo E le vediamo insieme Nel frattempo vi ricordo Che se volete supportarmi Quindi supportare il canale Lasciate sempre qualche like Iscrivetevi che è importante E commentate Così ci divertiamo insieme Anche nei commenti Ed eccole qui le nostre pizze fritte Che ci hanno subito servito Apriamo la prima La classica Ripetendo questo video Mi sta venendo veramente fame Voglia di rimangiarla Quindi Andarla di nuovo ad ordinare Fagliela preparare Oltretutto Ingredienti Vi ripeto Freschissimi Si vedeva Ora apriamo la seconda Questa qua era invece La specialità della casa Con pasta I peperoni Infatti la consistenza Era un po' più croccante Rispetto all'altra Una volta aperta Sono schizzati fuori Tutti i condimenti All'interno c'era anche La salsiccia Cosa di fenomenale Abbiamo preso anche il dolce Il cannolo siciliano Con tanta ricotta E granelle di pistacchio Come se piovesse Veramente approvato E questa era la cena Che ho voluto condividere con voi Iscrivetevi Mi raccomando al canale Lasciate qualche like E commentate Ci becchiamo Al prossimo video Ciao Hunters Ciao Hunters Ciao Ciao